A parte che siamo io e lui un po' brilli, Ma io non c'entro un cazzo. Se tu che sei un violento mi hai toccato questo e l'altro, mi tira lì questo e l'altro, senza capire chi persona sono. Io l'ho trovato al Net Club, siamo venuti a fare festa questo e l'altro, e poi... Ma chi è che ti ha messo? Questo qua sì. Ah, ti ha messo Non siamo amici, siamo visti oggi. Ma sei embriaco? Ieri. Ma non so, ma vai. È una scena di ordinario degrado quella che si registra in una mattina come tante nella zona della stazione a Mogliano Veneto. Non sono nemmeno le 13 quando esplode una lite tra due ragazzi, un italiano e uno straniero. Entrambi sono visibilmente alterati dall'alcol dopo una notte iniziata in un nightclub della zona. Sono loro stessi a raccontarcelo mentre arrivano i carabinieri allertati da più parti. C'è chi dice di averli sentiti discutere ad alta voce di droga prima di mettersi le mani addosso. Da queste parti la richiesta di residenti e negozianti è soltanto una. Beh, innanzitutto che ci fosse un presidio magari fisso delle forze dell'ordine o qualcuno che possa tutelarci attivamente e continuativamente, perché delle volte spesso e volentieri ci sentiamo abbandonati. Tutto lì. Di un'allerta specifica nella zona parla anche Maurizio Iacona, consigliere di quartiere. Da 1 anno e mezzo dice la situazione è solo peggiorata. E io parlo di spaccio, perché la cosa che è più palese. Quindi si vedono questi ragazzi che si passano sostanze? Che cosa? Sì, senza ombra di dubbio. E, soprattutto vicino ai parcheggi. Sì, lo abbiamo notato tutti quanti e anche i nostri concittadini ce lo fanno presente. Servirebbero, aggiunge Iacona, interventi più celeri e telecamere nelle zone maggiormente critiche. Noi, quel palazzone lì, noi sotto abbiamo la sede dell'associazione di quartiere, lì fanno spaccio, li ho anche visti perché a volte vado ad aprire la sede perché ci viene prenotata e si vede, è palese, puoi anche chiamare chi vuoi, il tempo di reazione rimane comunque troppo breve.